storia millenaria di Bobbio c'è appunto la storia della famiglia Malaspina e collegata a quella dei Malaspina la storia dei trovatori provenzali che furono ospiti delle corti malaspiniane sia in Valtrebbia che in Valsacola. Questa sera ascolterete alcuni celebri brani dei trovatori provenzali, ascolterete i componimenti poetici che verranno recitati da due giovani attori e noi vi faremo ascoltare invece la parte musicale. Oltre alla musica dei trovatori provenzali, ascolterete anche alcuni celebri canti da Burana dedicati al vino, perché qui siamo in una cantina e quindi il tema del vino è un tema molto importante nel Medioevo, molto importante nella musica popolare e quindi potrete ascoltare appunto questi celebri canti da Burana che inneggiano a Bacco e al vino. In tutta la letteratura occidentale il nesso tra parola e amore, se ci pensiamo, è profondissimo. Qualcuno ha scritto infatti che la scrittura alimenta l'amore, qualcuno ha detto anche che non ci si innamora di meno se non si sente parlare d'amore. E a sua volta invece il sentimento d'amore produce discorso, produce parole. Infatti per quanto riguarda i trovatori il nesso tra sentimento e canto è fortissimo. Uno dei più grandi poeti, uno dei più grandi trovatori, che è Bernard de Ventadorn, ha scritto che quando si ama la necessità di cantare, di esprimere il sentimento è irresistibile e il silenzio subentra solo quando l'amore cessa, quindi quando non c'è più il senso del canto. E i trovatori hanno espresso, hanno declinato l'amore in tutte le sue sfumature, hanno fatto una vera e propria fenomenologia dell'amore, esprimendolo in tutte le sue, nel sentimento, nella gioia, nella follia, nel tormento. E hanno saputo farlo in una maniera modernissima, vitale. Infatti mi è piaciuto molto quello che ha detto il sindaco, questi canti sono ancora vivi, proprio perché parlano la parte che è eterna in noi. Come nasce l'amore secondo i trovatori? Secondo i trovatori l'immagine della persona amata entra nel cuore attraverso gli occhi e si insiede nel cuore dando vita a questo discorso d'amore, questo pensiero d'amore che è continuo. Ma perché? Attraverso cosa entra nel cuore? Attraverso lo spirito, questa parte immateriale, questa parte eterea dell'uomo. E quindi sentire stasera i canti dei trovatori significa proprio rivivere quello che è eterno in noi, che è vivo ancora oggi. Quello che però è molto importante, che è particolarissimo nella poesia dei trovatori, è il suo aspetto sociale. Infatti questo rituale d'amore, questo corteggiamento, non era un discorso intimo, legato proprio alla sfera della coppia, ma aveva proprio un palcoscenico naturale che era quello della corte, quindi possiamo proprio immaginarci come al Medioevo. E i Malaspina sono stati protagonisti importantissimi di questo fenomeno poetico che è stato breve ma intensissimo. Perché i Malaspina hanno avuto questo ruolo? Innanzitutto perché i Malaspina dominavano quella che è stata chiamata un'area di strada. Bobbio, come anche la Valle Staffora, dove c'è il castello di Oramala, erano punti strategici. Quindi i Malaspina, una famiglia potentissima che deriva dagli Obertenghi, ha saputo rappresentare attraverso la poesia dei trovatori il proprio prestigio. I Malaspina derivano dalla famiglia degli Obertenghi, che è stata una delle famiglie più importanti d'Italia, che controllava il Marchesato di Toscana, la Contea di Luni e il feudo della Liguria orientale. Erano queste terre attraversate dai commerci e anche dalle vie di pellegrinaggio. E i trovatori hanno ripercorso queste strade con i loro strumenti musicali, viaggiando di corte in corte. E i Malaspina sono stati referenti importanti della poesia dei trovatori. Per esempio, uno dei trovatori che è stato alla corte di Oramala, in Valle Staffora, all'inizio del 1200, scrive: «Manderò questa canzone al Marchese Corrado per avere il suo parere», oppure due trovatori che realizzano un divertente duello, una schermaglia, mandano poi il testo come omaggio, ma anche come richiesta di giudizio, proprio al Marchese Guglielmo Malaspina. E un altro trovatore, che è stato alla corte di Malaspina, Pere Raimondo e Tolosa, si rivolge alle due sorelle, le figlie di Corrado, come
in qualche modo confidenti. Quindi i Malaspina sono, oltre alla corte e i protagonisti del gioco d'amore, gli stessi marchesi sono un polo importantissimo, perché sono il centro delle aspirazioni e di questo gioco strategico che si svolge nella corte. I trovatori che sono stati alla corte di Malaspina sono molto importanti, ce ne sono alcuni che sono citati da Dante anche come maestro di stile, e in questa serata potremo esplorare questa vivacità che è vivacità di temi ma anche di generi. Abbiamo la classica canzone d'amore, abbiamo il contrasto, per esempio il contrasto tra la donna genovese e il trovatore, che è un divertentissimo contrasto scritto da Emeric de Peguigliano, un trovatore che è stato alla corte di Malaspina, di Oramala all'inizio, verso la fine del 1100, e il contrasto di Rimbaud de Vaqueiras si ispira alla famosa pastorella di Marcabruno, che ascolteremo in una bellissima versione questa sera. Quindi la corte di Malaspina è stata vivacissima ed ha espresso questa grande vivacità di commerci. Infatti si parlava all'inizio del 1200 della Val Trebbia come attraversata da migliaia di persone e di pellegrini. Ora termino il mio piccolo intervento, perché ho voglia di ascoltare questo canto d'amore, quindi insieme a voi, di vivere questo desiderio e questa immaginazione creata dai trovatori. Grazie. Tempo nuovo, foglie al bosco. Ogni uccello canta nella sua lingua, sul ritmo tutto nuovo, perciò godere è bene di ciò che più ci invoglia. Dal luogo del piacere non viene messaggero, non dormo più
non rido e non mi faccio avanti, finché non so l'accordo, se è come lo domando. Così va il nostro amore, come il ramo dello spino, sta dritto tutta notte nella pioggia e nel gelo, domani il sole scalda la foglia verde e i rami. Ricordo quel mattino che finì guerra in pace e mi donò un gran dono, il suo amore e il suo anello. Dio pur torni la mia mano sotto al suo mantello. Non temo voce altrui che dal mio buon vicino mi parta, né parola, per piccola che sia. C'è chi l'amore vanta, noi carne abbiamo e l'ama.